è meglio non fumare? tu lo consigli a me. il fumo è dannoso, fa danno. che genere? faccio l'umere, studiata medica, quest'anno forse ci lavori una volta, fuma diavolo, faccio gli atti, i mezzi sono belli consigli, e dici questo è un vizio che non c'è, e dico non porti che si muore, allora va morì, no, quando si muore e muore, ha ragione più lui, lo fumatore non ha ragione più, senza rendi conto lo fanno, lo fumatore ha perso la ragione, non ha ragione, dice, come eri? c'era un metro a calabietta, che poi morì, eh, mo ci muore, ogni volta che tenia un amicizio con la figimona di mia figlia, se voleva stare bene, e passava sempre vicino a casa, ti votò, bocciava la giovane, dammi un po' di bicarbonato se la metteva in mano, ma quanto era, non era mica una cucchiaiglia, era due o tre cucchiaiglie, un po' d'acqua, un po' d'acqua, si pilla la bicarbonata, poi i medici chiedono che la bicarbonata fa male al cuore, fa male al cuore, fa male al cuore, come tu sei medico, non sai che fa male al cuore, allora i medici danno male sempre, ma c'è loro che lo vengono a noi, non c'è ragionanza, cioè non ci pensano, pure se stanno medici, e questo ti vuole convincere l'uomo, c'è un medico Bovio, chi è? Bovio, il medico di Roberto, quello che fa male al cuore, lui non piglia le cuore se non sono quelle di alta gradazione, e ne vedi abbondate, perché? L'alcolio è micidiale, pure quello, sai, quelle di alta gradazione non fanno male? No, fanno male, tu sai, perché ti brucia tutti i testi, lo consiglia agli altri, non bisogna bere lì qui, e lui se li piglia. Non bevi il caffè, non bevi questo, non bevi questo, non bevi questo, e Flori per te ne vedi. C'è quando mi ricavano che aveva detto, si fotte le savuzette, sani, sani, molti che avvicinano, quando vai a fare un ufficio, il per cammino, salsiccio, capito? Di che? Sagenaro. Il medico di Alessandro si chiamava. Che cazzo devo fare col petto? Il progetto vede i pericini, queste qua, e lui ci ubriagava sempre. Ah, da caro che bello. C'è capito che la vita è fatta che ha da camminare così. Piedere tutti i pericini, questa qua, e lui ci ubrià la tua tante di l'amore. E lui ci ubrià la tua vita è fatta che non ti ubrià, se è fatta che non le vedi il corso della tua vita è fatta che non ti ubrià. Il progetto è solo I will die I just need to By my side Cause I love you And I never tell a lie Can you hear me When I cry All of the drums That will fall in On your side If you hold me Let me know the way Please give me One more chance to take Without your love I know that I will die I will die